Musica Poco, fate poco Dov'è? Dov'è? Dov'è ce l'abbiamo? Dov'è ce l'abbiamo? Qua? Quì, qui, qui Michele, ce l'hai dritto? Dov'è ce l'hai? Eccolo, eccolo, lo è giù in fondo, lo è giù in fondo dritto, lo vedi? Hai visto? No, no, fermo, fermo un attimo, fermo, fermo un attimo Aspetta, aspetta che sta a fare Fai fuoco, fai fuoco Aspetta, aspetta, no, non scoprivi Che vuole passare? Facciamo passare uno qua, facciamo uscire Tu sulla tua sinistra Tu sulla tua sinistra Vai Uno, due, vai Vai, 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 dobbiamo partire Vai, vai, vai Vai, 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 vai Vuole passare? Vai, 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 vai Andiamo? C'è uno qui Qua dietro? Vai, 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 vai Passiamo dove è andata lei Uno, due, vai Ok, dai Ragazzi, siamo giusti, sui davanti e non di là Guardi che sui davanti e non di là Attaccavi Torcia, torcia O passiamo ad acqua dietro Stanno sparando Unti